L'artrite reumatoide può colpire l'articolazione della mandibola. L'artrite reumatoide è una patologia infiammatoria cronica autoimmune che può colpire molte articolazioni del nostro corpo. Riguarda più o meno l'1% della popolazione, con molte variazioni che dipendono dalla geografia, dall'etnia, dall'età, è più frequente tra i 40 e i 60 anni, e dal sesso, è più frequente nelle donne. Ah, sei già qui? Anch'io oggi mi sono svegliato presto. Dai, meglio così posso stare qui tutta la mattina per aiutarti. Il buongiorno si vede dal mattino. E infatti io sto caricando il letame. Poi trasporto il letame. Poi spargo il letame. Praticamente una giornata di merda. La causa dell'artrite reumatoide non è nota, ma ci sono molti fattori di rischio che sono stati identificati. Il primo è l'ereditarietà. Altri fattori importanti sono il fumo, la malattia parodontale, in particolare causata da un batterio che si chiama Porphyromonas gingivalis, e un disequilibrio dei microrganismi dell'intestino. Colpisce sia le articolazioni più grandi, come il ginocchio e il gomito, sia le articolazioni più piccole, come quelle delle mani e dei piedi, solitamente in maniera simmetrica e progressiva. La localizzazione più frequente è sulle mani e sui polsi. La caratteristica di questa malattia è l'infiammazione della membrana sinoviale, che è uno strato sottile che riveste l'interno delle articolazioni e serve a produrre il liquido sinoviale, che ha la funzione di lubrificare l'articolazione. Scherzate, ma è proprio così. Abbiamo detto che è una malattia autoimmune. Cosa significa? Significa che le cellule del sistema immunitario attaccano per errore il nostro stesso organismo. Il sistema immunitario attacca la membrana sinoviale causando infiammazione. L'infiammazione causa una ipertrofia, cioè una crescita eccessiva della membrana sinoviale che occupa gran parte dell'articolazione. Causa gonfiore, dolore e poi gradualmente porta ad una degenerazione della cartilagine e dell'osso sottostante. Nei casi più gravi possono essere interessati anche altri organi oltre le articolazioni, come il cuore e i vasi sanguigni, i polmoni, la pelle e tanti altri. Clinicamente si osservano una o più articolazioni che sono dolenti, gonfie, arrossate, con conseguente limitazione funzionale e una tipica rigidità articolare al risveglio. Nei casi più avanzati si può arrivare a una vera e propria deformazione delle articolazioni. La diagnosi si basa sulla presenza di una o più articolazioni dolenti e gonfie, sull'evidenza di alterazioni articolari indagate tramite esami strumentali come l'ecografia, le radiografie o la risonanza magnetica, e su alcuni esami del sangue che servono a identificare la presenza di autoanticorpi e infiammazione. La terapia si basa su cure non farmacologiche e cure farmacologiche. Le cure non farmacologiche si riferiscono a un'attività fisica regolare e fisioterapia, ovviamente proporzionate alle condizioni del paziente o della paziente, per mantenere il più possibile la mobilità articolare e il tono muscolare. Per cercare di ridurre i sintomi e soprattutto per arrestare la progressione della malattia è però necessaria una terapia farmacologica. È molto importante fare la diagnosi e stabilire una cura molto precocemente perché i danni articolari, una volta presenti, sono irreversibili, a meno che non si intervenga chirurgicamente. Tutto chiaro fin qui? Sì. Sicuro? Sicuro. Perché non mi sembri convinto? Senti, lo sai che se ti trovo in giro in macchina io ti tiro sotto? Amore, ma cosa dici? Tieni giù le mani, porca di quella puttana! Esagerato, che permaloso. Comunque, riprendiamo il discorso. Alcuni farmaci vengono utilizzati per brevi periodi solo per ridurre il dolore e quindi anche migliorare la funzionalità, come ad esempio i farmaci antinfiammatori non steroidei
i cosiddetti FANS, ma non arrestano la progressione della malattia. Tra i farmaci che invece intervengono rallentando o arrestando l'evoluzione della malattia e quindi il danno articolare, ci sono diverse categorie. I farmaci antinfiammatori cortisonici, il più utilizzato è il prednisone, i farmaci sintetici, il più utilizzato è il metotrexate, e i farmaci biologici, che includono molti anticorpi monoclonali. Tutti questi farmaci agiscono a diversi livelli riducendo la reazione immunitaria e infiammatoria che porta alla degenerazione dei tessuti articolari. Ok, hai fatto un super riassunto dell'artrite reumatoide, ma quando parliamo dell'articolazione della mandibola? Hai ragione, ho voluto dare delle informazioni generali, probabilmente anche molto superficiali, ma che servivano a introdurre l'argomento. Adesso parliamo dell'articolazione temporomandibolare. Per quanto non sia una delle articolazioni coinvolte più di frequente, l'artrite reumatoide può colpire anche le articolazioni temporomandibolari, cioè le articolazioni della mandibola. Più o meno metà delle persone che soffrono di artrite reumatoide hanno delle alterazioni anche in queste articolazioni. Il paziente si lamenta di dolore in corrispondenza delle articolazioni, proprio davanti all'orecchio, solitamente aggravato o scatenato dai movimenti della mandibola, ad esempio la masticazione, qualche volta con limitazione dell'apertura della bocca, con maggiore rigidità al risveglio. In alcuni casi l'articolazione può apparire gonfia e arrossata. Vi faccio vedere con l'aiuto di una risonanza magnetica le principali alterazioni che si verificano all'interno dell'articolazione. Se mi seguite regolarmente l'avrete visto fino alla nausea, ma per chi invece non mi segue abitualmente o se l'è dimenticato, vi rispiego come è fatta l'articolazione della mandibola. È formata dalla parte finale dell'osso della mandibola, che si chiama condilo mandibolare, e da una parte dell'osso temporale. Tra queste due strutture è interposto un disco di cartilagine che serve un po' da cuscinetto tra le due ossa. Queste sono le stesse strutture visualizzate in una risonanza magnetica. La prima cosa che si nota è che il disco articolare non è al suo posto, ma è spostato in avanti e degenerato. L'alterazione più tipica dell'artrite reumatoide è la proliferazione e l'ipertrofia dei tessuti sinoviali retrodiscali. Vedete questa zona grigia che si trova sopra il condilo e dietro il disco. Poi si nota una severa erosione dell'osso, che viene chiamata a colpo d'unghia o a morso di topo, proprio perché si notano queste zone dove sembra che sia stato staccato un pezzo dell'osso. Un'altra alterazione che si nota in quest'altra sequenza è questa zona bianca che rappresenta un accumulo di liquido. Si parla di versamento articolare ed è un chiaro segno di infiammazione. Per la diagnosi si invia il paziente al reumatologo, che è la figura professionale più adatta a gestire l'artrite reumatoide, che prescrive degli esami del sangue che servono a confermare la diagnosi. Gli esami che vengono richiesti sono la misurazione del fattore reumatoide e degli anticorpi anti-CCP, che servono a valutare la presenza di una reazione autoimmunitaria, e la misurazione della velocità di eritrosedimentazione, che viene abbreviato con l'acronimo VES, e della proteina C reattiva, che sono indici di una infiammazione generalizzata. Non sempre gli esami degli autoanticorpi sono positivi, perché esistono anche forme di artrite reumatoide cosiddette sieronegative, però aiutano a confermare la diagnosi e danno indicazioni sulla prognosi. Infatti le forme di artrite reumatoide sieropositive sono in genere più aggressive. Cosa dici? Ma cosa dici? È così. Prima di parlare della terapia, voglio darvi alcune indicazioni che aiutano a fare una diagnosi differenziale tra l'artrite reumatoide e l'osteoartrite, di cui abbiamo parlato in un video precedente. La prima differenza la possiamo vedere anche clinicamente, perché nell'artrite reumatoide le articolazioni sono dolenti, ma solitamente anche gonfie e arrossate, perché c'è un processo infiammatorio molto evidente.
Nell'osteoartrite l'infiammazione invece è più modesta e non c'è solitamente né il gonfiore né l'arrossamento delle articolazioni. Il secondo punto riguarda il modo in cui varia la sintomatologia durante la giornata. Nell'artrite reumatoide il paziente riporta una caratteristica rigidità e dolore articolare dopo alcune ore di immobilità, tipicamente al risveglio. Invece nell'osteoartrite il dolore è più lieve a riposo. Ovviamente questo è diverso nei pazienti con osteoartrite che soffrono di bruxismo durante il sonno, perché in questo caso stringono e degrignano i denti durante il sonno e le articolazioni non sono affatto a riposo. Altre caratteristiche le possiamo vedere con esami strumentali come l'ecografia e la risonanza magnetica, che ci permettono di vedere l'interno delle articolazioni. Nell'artrite reumatoide le immagini mostrano l'ipertrofia dei tessuti sinoviali, che invece è assente nell'osteoartrite. L'ultimo punto riguarda la positività degli esami di laboratorio, che conferma una diagnosi di artrite reumatoide mentre non è presente nell'osteoartrite. Tuttavia abbiamo visto che non è sempre così, perché esistono anche casi di artrite reumatoide sieronegativi. La terapia si divide tra l'odontoiatra e il reumatologo. L'odontoiatra non fa niente di diverso rispetto a quello che fa con un paziente con una normale infiammazione articolare. Si cerca di ridurre il più possibile le sollecitazioni alle articolazioni della mandibola con l'uso di un bite e il controllo delle parafunzioni orali, soprattutto il bruxismo. Non ci dilungheremo su questo perché ne abbiamo parlato ampiamente nei video precedenti sui disordini temporomandibolari e sul bruxismo. Li trovate in queste due playlist. Contemporaneamente, il reumatologo deve gestire la terapia farmacologica, che permetta non solo di ridurre i sintomi, ma anche di arrestare o perlomeno rallentare l'evoluzione della malattia. Questo viene fatto con i farmaci che abbiamo citato prima. Solo nei casi di deformità o alterazioni articolari severe e soprattutto con limitazione funzionale si ricorre alla chirurgia. Nei casi più lievi può essere un'artrocentesi oppure una terapia chirurgica vera e propria, con rimodellamento delle superfici articolari o addirittura l'inserimento di una protesi articolare. Fortunatamente, con una diagnosi precoce, iniziando rapidamente la terapia, si riesce solitamente a evitare gravi danni articolari. Grazie per aver guardato il video. Vi lascio come sempre in descrizione il link degli articoli a cui ho fatto riferimento. Se qualcuno poi volesse contattarmi direttamente o per qualunque altra cosa, potete visitare il mio sito internet e lì trovate tutti i miei contatti. Poi ricordatevi e non lo ricordo io. Vabbè, mi verrà in mente. Ciao a tutti, alla prossima! Cosa devo dire? Non me lo ricordo.